Sembra sia fuori controllo il fenomeno del bullismo e delle bande di ragazzini e ragazzine che vandalizzano le strutture pubbliche, che si picchiano e che terrorizzano i passanti. Lo vediamo anche qui da noi quando adulti si sentono minacciati passando sulla riva dell'Usenzo, anche se si parla di centri più importanti come Padova, dove alcune ragazzine hanno preso a calci e pugni una coetanea. Sarebbe ora che qualcuno prendesse in mano la situazione, sostiene Luciano Sandonà, Lega, presidente della prima commissione in Consiglio regionale del Veneto. Si tratta di giovani a cui manca in primis un controllo da parte dei genitori, afferma, chiedendosi dove siano e dove siano gli educatori. Il consigliere incolpa tra le motivazioni anche il voler amplificare tali gesta attraverso l'uso dei social. Quasi sempre tali fatti, seppur riprovevoli, vanno diffusi attraverso le varie piattaforme internet, come se picchiare una persona fosse motivo di vanto, nonostante sia una prova tangibile per individuare i colpevoli. Il sindaco di Treviso ha fatto risarcire ai genitori i danni provocati dai loro figli e questo viene portato ad esempio dal consigliere che chiede pene esemplari che colpiscano i ragazzini colpevoli e le loro famiglie. Sta diventando una piaga sociale. Le vittime degli atti di bullismo sono persone che vengono umiliate. Oltre che subire danni fisici, rischiano di subire danni morali. Il consigliere si appella perché le istituzioni intervengano su tale problematica. Dal 1978 a Borgo San Giovanni a Chioggia la pasticceria Serenissima propone la sua caffetteria, la sua pasticceria artigianale, dolce e salata e le gustose torte per tutte le occasioni e ricorrenze. Gusta la tua colazione alla pasticceria Serenissima con la sua selezionata caffetteria e le sue brioche artigianali. Pasticceria Serenissima a Borgo San Giovanni a Chioggia.